di nonnismo, la denuncia di un'allieva pilota veneziana alla scuola di volo di Latina. Aperta un'inchiesta, il ministro Trenta a chiarire subito. Il commento del generale Iannicelli: il battesimo del volo di solito è una festa, non un'umiliazione. Pedemontana, 21 sindaci, 3 province e 4 categorie economiche firmano un accordo per chiedere alla Regione un'opera complementare cruciale per alleggerire il traffico, il collegamento tra la futura superstrada e la nuova statale del Santo. Passeranno almeno un'altra notte fuori casa i 12 cittadini evacuati questa notte dai propri appartamenti di una palazzina di Vicenza dopo l'esplosione di un negozio al piano terra, il racconto di un testimone. Incredibile episodio questa mattina a San Belo di Callalta, 54enne con problemi psichici sperona l'auto dei carabinieri e la prende a picconate. Nuove ipotesi sulla scomparsa di Luca ed Edith in Burkina Faso. I 2 giovani potrebbero aver venduto l'auto e cambiato itinerario, la conferma da un audio WhatsApp. Irruzione in classe di un genitore dopo il brutto voto preso dal figlio e aggressione verbale all'insegnante. Accade a Morgano nel Trevigiano, episodio gravissimo, dice il sindaco del paese. Si chiama Serena e da 8 anni lotta contro il cancro. La 34enne trevigiana ha deciso di raccontare la malattia in un blog per aiutare, dice, chi si trova in questa situazione. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano dunque, lo avete sentito, la denuncia di presunti atti di bullismo che arriva da un'allieva pilota residente nel veneziano, a Mira per l'esattezza, che appunto ha segnalato questi episodi che sarebbero avvenuti durante il battesimo del volo. Nel video la si vede tra lacrime e singhiozzi. Forza di cosa? Ti porti in tension! Mi fate male. Inizia così il video in cui si vede il rito nonnista, il cosiddetto battesimo di volo al quale viene sottoposta Giulia Jasmine Schiff, 20enne residente a Mira, sergente pilota a fine corso da parte dei commilitoni. Eppure, nonostante questi riti siano considerati normali, Giulia alla fine scoppia in lacrime. Dopo essere stata usata come un ariete con la testa contro l'ala di un aereo e poi gettata in piscina, mentre chi riprende la scena dice di fare attenzione al muretto. 1, 2, 3! Brutti! Non sei cattivi, sei diventato pilota! Attende il muretto! Giulia però non l'ha presa bene, arrivando a denunciare i trattamenti avvenuti alla scuola di volo di Latina, con la conseguente apertura di un'indagine della Procura Militare di Roma. I fatti risalgono alla prova di abilitazione avvenuta il 7 aprile, che la giovane ha documentato con filmati. Lei è molto provata, è stata una scelta, un percorso diciamo lungo perché sapeva cosa sarebbe andata incontro. Diciamo che lei aveva questo grande desiderio, tuttora ha questo grande desiderio di diventare un ufficiale pilota dell'aeronautica militare. E lei era fra le prime, si distingueva come fra le migliori, una persona brillante, come dire, atletica. Lo sanno tutti, la conoscono tutti anche per i suoi pregressi in attività sportive, però non condivideva alcuni aspetti, ecco, della vita di Forza Armata, tipici diciamo, di un istituto di inquadramento qual è l'Accademia, che purtroppo ancora fanno fatica ad essere sradicati da una certa mentalità. Il ministro alla difesa Elisabetta Trenta avrebbe chiesto chiarimenti allo Stato Maggiore dell'Aeronautica. È un fatto gravissimo, ha detto, che sto seguendo con attenzione. C'è un'indagine in corso e chi deve pagare pagherà. Mentre il suo legale sostiene che Giulia sia stata lasciata sola. Poi non ha potuto neppure confidarsi perché ha trovato chi magari avrebbe dovuto recepire questi sfoghi, queste lamentele, un muro di gomma. Il padre della ragazza è stato anche in servizio al 51esimo stormo di Istrana, dove per tanti anni ha lavorato anche come addetto stampa e pubblica informazione. Il generale Giancarlo Iannicelli, che oggi per noi commenta la vicenda. Sentiamo allora le sue parole.
Se una persona giustamente si sente discriminata fa bene a ricorrere a quelli che sono, come dire, gli uffici che devono poi accertare le responsabilità, per carità. È certo che, non lo so, accerteranno. Diciamo che il fenomeno del nonnismo è stato sempre marginale in aeronautica, fortunatamente, anche perché è un'arma di tecnici, di specialisti, quindi c'è poco tempo per queste cose. Almeno in aeroporto, qui a Istrana, al 51esimo stormo, ma anche al secondo stormo, una volta che il pilota effettuava il primo volo da solo sul velivolo, ecco, si faceva una bevuta e poi il nonnismo era tutto questo, che dall'alto una secchiata d'acqua, non c'erano le piscine, essere buttata in piscina in un momento di gioia, perché per un pilota riuscire a, come dire, a comandare l'aereo da solo ai comandi è un momento di gioia, anche di, come dire, deve scaricare tutto lo stress, quindi almeno per quello come la penso io, essere gettata in piscina è anche un momento di divertimento, ecco, non mi sembra, ma è una cosa personale, un fatto così grave di nonnismo. Voglio dire solo una cosa: c'è il comandante della base, il comandante che è una persona al 100% una persona matura, quindi che sa prendere in esame qualsiasi problema, quindi se una persona si sente non rispettata nella propria dignità, rivolgendosi al comandante sicuramente avrebbe soddisfazione. Il papà è un ottimo, un caro amico, oltretutto un pilota militare d'accademia, quindi ha fatto un lungo servizio anche al secondo stormo, al 51esimo stormo, quindi in stormi qui del Veneto, poi ha lasciato l'aeronautica e ha iniziato una carriera altrettanto brillante all'Alitalia, quindi penso sia diventato comandante, non so se è ancora in servizio, quindi voglio dire non è estranea a certi fatti che avvengono normalmente, ma che sono di gioia, di divertimento, di festeggiamento. Parliamo adesso di Pedemontana, perché questa mattina nella sede della provincia di Treviso una ventina di sindaci di 3 province venete hanno sottoscritto un protocollo d'intesa da sottoporre poi alla Regione per la realizzazione di un'opera complementare alla superstrada ritenuta altrettanto indispensabile. 21 comuni, le province di Padova, Treviso e Vicenza e 4 associazioni di categoria, tutti allo stesso tavolo per la sottoscrizione del protocollo d'intesa per la realizzazione del collegamento della Pedemontana Veneta con la strada regionale 308, nuova strada del Santo. Qualcuno dei presenti a Sant'Artemio ha definito la giornata storica perché si è riusciti a mettere insieme tanti territori diversi, trovando un accordo su un progetto ritenuto indispensabile. Perché manca un collegamento nord-sud tra la Pedemontana Veneta e l'asse viario della 4 che arriva a Padova, che dà uno sbocco anche verso il centro Italia, e se non c'è le merci dovranno comunque viaggiare con un tempo di percorrenza più veloce e che tra l'altro impatterebbero nella viabilità locale. La Pedemontana Veneta, opera strategica per il Veneto, è indispensabile, hanno spiegato oggi i sindaci, per risolvere il problema del traffico nell'asse est-ovest. Questo prolungamento invece diventa fondamentale per collegare il nord al sud, attraversando 3 province che rappresentano una buona fetta del PIL regionale. Abbiamo aderito subito, perché evidentemente non si tratta solo di un'opera particolare di un territorio, ma nella priorità della provincia di Treviso credo sia al primo posto, perché ci permette un rafforzamento dei traffici nord-sud che sono un po' carenti. Per i territori, hanno sottolineato tutti i sindaci presenti, la mancanza di opere come questa rischia di avere pesanti ripercussioni sulla viabilità che attraversa i loro comuni. L'uscita del casello Mussolente Bessiga, dove porta tutti i camion, specialmente il traffico pesante. Assolutamente serve questa bretella, per 1,6 km stanno già realizzandola. E naturalmente portandola giù a Castello di Godego, col collegamento indispensabile con la 308, risolverebbe un sacco di problemi per le nostre frazioni. Quello che i sindaci intendono fare con questo documento è un pressing sulla Regione, perché da un lato si apra la Pedemontana, nonostante le preoccupazioni per possibili ritardi, anche se dicono tutto si risolverà visto che si tratta di aspetti burocratici superabili, e perché dall'altro si ascoltino le loro richieste che riguardano le opere complementari ritenute dai primi cittadini altrettanto prioritarie. Non è che chiediamo il prolungamento della 308 a scapito di altre progettualità, no, le scelte sono già state fatte dalla Regione all'epoca, oggi in virtù di quelle scelte noi cerchiamo di andare a individuare una priorità.
Passeranno un'altra notte fuori casa i 12 cittadini evacuati la notte scorsa dai propri appartamenti di una palazzina a Vicenza, al cui piano terra un'esplosione ha distrutto un negozio di riparazioni di computer. Nel racconto di un residente quei terribili momenti vissuti. Abbiamo sentito questo rumore forte, questo boato attorno alle 20:30 con i vetri rotti e siamo corsi giù dalle scale. Quando scendevamo saliva il fumo. Fiamme e fumo che sono divampate in serata nel negozio di riparazione PC al piano terra su Corso San Felice Fortunato a Vicenza, e il boato che ha scatenato il panico tra i residenti della palazzina. Paura che ci fosse un crollo strutturale. Abbiamo capito dopo che quello che è successo perché si è formata una onda d'urto che è salita nell'androne delle scale, ma in realtà, e per cui l'incendio sotto, che già è tanto, ma in realtà pensavamo crollasse la casa letteralmente noi. Rumori, calcinacci che cadono, il muro interno del negozio che crolla invadendo con le macerie l'androne. Sotto shock la titolare del negozio che non riesce a capacitarsi di quello che è accaduto e preferisce non essere ripresa. Speriamo che mi dicano qualcosa perché fino adesso non mi hanno detto niente. Certo che è andato tutto distrutto, deve riaprire l'attività, deve rifare tutto. Allora la parte qua è salva, mi hanno detto, la parte sinistra, la parte destra invece no. Le famiglie, 12 persone in tutto, sono state evacuate in un primo tempo all'interno della scuola Piovene aperta per i corsi serali e poi da amici e parenti. Una sola, una signora, è stata alloggiata dal comune in un albergo della città. Ad avvisarla del pericolo Spritz, il cane del parroco che è in custodia per alcuni giorni e a cui oggi parrocchiani portano qualcosa da mangiare. I vigili del fuoco hanno lavorato tutta la sera per spegnere l'incendio e mettere in sicurezza l'edificio e ancora stamane erano lì a cercare di capire cosa possa aver scatenato l'inferno e con loro anche la polizia. Chiuse già dalla serata tutte le utenze, mentre ora il lavoro è dei periti, dei tecnici del comune dell'USL per capire se e quando i proprietari scappati in fretta e in furia potranno tornare a casa. Intanto loro cercano di tornare ad una qualche quotidianità, anche se quei momenti vengono rivissuti continuamente. Pensi che il fuoco si è sviluppato a 3 metri in linea d'aria dei contatori del gas, per cui non si tratta della nostra vita, ma poteva essere veramente, lei si immagini 6 contatori che esplodono qua. Non è successo nulla di tutto ciò. Ringraziamo Dio e andiamo avanti. E adesso l'incredibile episodio accaduto nel Trevigiano, a Sabbiaggio di Callalta per l'esattezza, dove un uomo ha speronato e poi preso a picconate l'auto dei carabinieri. Lui ha preso la sua macchina, è uscito perché stavo facendo le faccende, l'ho visto, e ha cominciato a battere il muso della macchina dei carabinieri. Sull'asfalto ancora i vetri in frantumi e la sabbia cosparsa per coprire la chiazza d'olio. Sono i segni del singolare quanto sconcertante episodio successo stamattina a San Biagio di Callalta. Verso le 10 un uomo di 54 anni, residente con la madre, ha dato improvvisamente in escandescenze, cominciando ad urlare e ad inveire contro i vicini. Immediatamente allertati, sul posto sono arrivati i carabinieri. Alla vista della gazzella, l'uomo, che nel frattempo si era procurato delle lesioni, è salito a bordo della sua macchina, ha messo in moto e si è scagliato contro quella dei carabinieri. Poi è sceso, ha preso dal bagaglio una piccozza che ha usato per distruggere il parabrezza della gazzella. I carabinieri, dopo aver chiesto rinforzi, hanno bloccato l'uomo in evidente stato di alterazione psichica, che è poi stato portato in ambulanza al Cafoncello, dove è tenuto sotto sorveglianza dai militari. I carabinieri intervenuti fortunatamente non hanno riportato ferite, così come illesi sono i vicini di casa, sebbene prima dell'arrivo dei militari l'uomo avesse preso di mira le loro abitazioni, scagliando sassi contro muri e finestre. Ma non so niente perché io non ero a casa, ho trovato tutto rotto, c'erano i carabinieri tutti quanti qua. Poi di sopra la di sopra c'è anche l'altra finestra dentro. Vicini che si dicono preoccupati da intemperanze che vanno avanti da molto tempo, mentre la madre difende così il figlio. Mio figlio c'è tanti mesi che sta male qua, con tutta sta gente qua, sì, famiglie tutti in via con lui. Confermata dalla Cassazione la condanna a 2 anni di reclusione nei confronti di un 60enne di Verona, colpevole di stalking per aver inviato, pensate, 50.000 sms dal contenuto ingiurioso, minaccioso e a sfondo sessuale ad una ragazzina minorenne per costringerla a continuare ad inviargli foto intime che in precedenza, nell'ambito del loro rapporto di amicizia telefonica, l'adolescente gli aveva inviato spontaneamente. L'uomo nei suoi sms ricattava la vittima dicendole che se non gli mandava le foto
foto lui avrebbe pubblicato su internet quelle che erano già in suo possesso. Ad avviso della Suprema Corte, correttamente la Corte d'Appello di Venezia ha ritenuto che la ragazzina in queste circostanze sia stata costretta a mutare le proprie abitudini di vita. Aveva cambiato l'utenza telefonica, evitava di uscire di casa se non accompagnata dai suoi familiari e temeva per la sua incolumità e per quella dei suoi cari. Nuove ipotesi sulla scomparsa di Luca ed Edith in Burkina Faso. I due giovani potrebbero aver venduto l'auto e cambiato itinerario. Rapimento, incidente stradale, rapina finita tragicamente. Le ipotesi sulla scomparsa in Burkina Faso del trentenne di Vigonza Luca Tacchetto e della canadese Edith Blay rimangono tutte sul tavolo, ma un audiomessaggio inviato dal figlio dell'ex sindaco di Vigonza una settimana prima della scomparsa, datata 16 dicembre, apre nuove ipotesi sull'itinerario dei due giovani che dovevano raggiungere il Togo per partecipare ad una missione umanitaria. Nell'audiomessaggio inviato a degli amici e diffuso dal quotidiano Il Gazzentino, Luca prospetta l'ipotesi di un passaggio in Costa d'Avorio e forse in Benin e anche della possibilità di vendere l'automobile con la quale stava viaggiando. Posso venderla dai miei 5 ai 2000 e in Mali forse di più. Sarebbe un affare, visto che in Italia neanche a 500 euro venderia. L'itinerario di Luca ed Edith dunque potrebbe essere cambiato o comunque appare chiaro come fosse passibile di modifiche anche dell'ultimo momento. Nelle ricerche dei due giovani sono impegnati, oltre ai governi d'Italia e Canada, anche diversi privati e associazioni di volontariato presenti nell'area, ma finora le ricerche hanno dato esito negativo. Restiamo nel Padovano, andiamo a Selvazzano Dentro dove non hanno lavorato oggi i dipendenti della Ferrao SPA, colleghi del 56enne morto investito da un camion mentre stava scaricando un mezzo pesante. I sindacati intanto chiedono alla Regione avanti con le iniziative per la sicurezza sul lavoro. Il ripetitivo suono del sollevatore è l'unico rumore nel piazzale della Ferrao di Caselle di Selvazzano. Fermo e sotto sequestro il camion che 24 ore fa ha travolto e ucciso Georgiev Peiko, 56 anni, cittadino bulgaro da 15 dipendenti dell'azienda, in cui lavorano anche i due figli. Gli inquirenti sono al lavoro per capire cosa sia accaduto e perché un'azione normale come lo scarico di un camion sia diventata mortale. Intanto, per tutta la giornata di mercoledì, i colleghi di Georgiev hanno scelto di fermarsi, come spiega il segretario generale della FIOM CGIL di Padova, Loris Scarpa. Erano sotto shock, erano arrabbiati per l'accaduto, perché uno mai può immaginare che gli accada così vicino una situazione del genere. Purtroppo sono sempre più i luoghi di lavoro dove questo avviene. La fine del 2018 aveva lasciato triste eredità la morte di Marian Bratu, terza vittima dell'incidente accaduto lo scorso maggio alle Acciaierie Venete di Padova, una provincia, quella euganea, che lo scorso anno ha pianto 5 morti bianche, numeri che preoccupano le organizzazioni sindacali. È una guerra, perché adesso uno che si sveglia la mattina per andare al lavoro e non fa ritorno a casa la sera è un dato assolutamente che non può essere preso come un dato normale, come una possibilità. Ormai la condizione è proprio quella di una guerra. Proprio da CGIL, CISL e UIL arriva una richiesta alla Regione: portare avanti le iniziative decise dal tavolo per la sicurezza sul lavoro e in particolare il potenziamento dello SPISAL. È il momento di cedere la linea alla regia per una brevissima pausa pubblicitaria, tra poco. Di nuovo in diretta, la cronaca ci porta nel Trevigiano con il padre di un alunno, padre che decide di irrompere in classe durante la lezione dopo che il figlio il giorno prima ha preso un brutto voto, aggredendo verbalmente l'insegnante. Si è poi rivolto ai compagni del figlio chiedendo loro se quel voto fosse stato meritato. Lo sconcerto di fronte a quanto accaduto del sindaco di Morgano, comune nel quale è avvenuta la vicenda, Daniele Rossirolla, che dice è un episodio diseducativo, bisogna tornare a dare del lei agli insegnanti. Un brutto voto preso a scuola e anziché chiedere spiegazioni al figlio, il padre si precipita a scuola, irrompe in classe e aggredisce verbalmente l'insegnante. Tutto sotto gli occhi impauriti degli alunni. È accaduto alle medie di Morgano. Siamo indignati, dice il sindaco, è un mondo che va alla rovescia. Un genitore che entra in classe e impone la sua arroganza è inaccettabile.
Il padre ha approfittato di un giorno di colloquio famiglie e insegnanti, ma invece di attendere ha deciso di intervenire. Ha eluso un attimino quelli che erano i controlli, che comunque sono sempre fermi nelle nostre scuole, e si è presentato, piombato in una classe, dove appunto la classe del figlio, e accusando la professoressa di aver dato un brutto voto al figlio, e poi interrogando anche in malo modo i ragazzi e sostenendo se era giusto e corretto che la professoressa avesse dato questo brutto voto. Un comportamento che ha turbato gli studenti, che ha lasciato l'amaro in bocca al personale della scuola e agli stessi amministratori locali. Io sono assolutamente indignato e che avvengano ancora queste cose, e che ci sia l'arroganza da parte di qualche genitore a dover insegnare come si educa un proprio figlio da parte di professionisti. Va alla professoressa tutta la mia solidarietà, assolutamente. Una vicenda che ovviamente non è finita così. Una volta riportata alla calma la situazione, la dirigente ha chiamato i carabinieri. L'uomo rischia ora una denuncia per interruzione di pubblico servizio, punibile, secondo il codice penale, con una condanna che può raggiungere fino ad 1 anno di reclusione. Il valore scolastico è un valore dell'educazione, è un valore dal quale non possiamo prescindere, e il rispetto della gerarchia degli insegnanti è altrettanto valido. Se c'è qualcosa da dire, ci sono i canali giusti, i canali educati per poter esprimere le proprie osservanze e le proprie dimostranze al professore, senza piombare in classe in maniera barbara, assolutamente. Voltiamo pagina, andiamo a conoscere Serena, una giovane donna che da 8 anni lotta contro il cancro e che ha deciso di raccontare la malattia e la sua storia in un blog e poi in un libro. La malattia è sicuramente una sfiga, un incidente di percorso. C'è chi magari la definisce una fortuna, un dono, ma quello sicuramente no. Sicuramente mi ha fatto capire delle cose positive. Serena Zai ha 34 anni e una forza e una grinta da vendere, nonostante da 8 combatta contro il cancro. Aveva 26 anni quando le è stato diagnosticato un tumore al seno, ma anche in quell'occasione la ragazza non si è piegata alla malattia. Non sono rimasta scioccata, sinceramente, nel senso che io ho subito pensato che avrei potuto curarmi. E quindi ci ho creduto e ho fatto tutto quello che dovevo fare e sono stata bene per 8 anni. 8 anni non semplici con 3 recidive ascellari che ha però sempre affrontato con ottimismo. Poi qualche mese fa dei forti mal di testa, l'attacco e una nuova terribile diagnosi. Mi hanno trovato una lesione cerebrale nel lobo frontale di destra ed è compatibile con una metastasi. Venerdì scorso l'operazione a Milano, ieri dopo 4 giorni di degenza il rientro a casa, e anche se sono stati momenti difficili tra complicazioni e forti dolori, Serena oggi sorride alla vita. Ho voglia di reagire e di tirarmi su, nel senso che ho voglia di fare un sacco di cose e sicuramente non voglio demoralizzarmi. Alle sue spalle l'albero addobbato ancora da disfare, perché ci racconta l'ultima diagnosi arrivata a 3 giorni dal Natale e così è ancora lì per potermelo godere un po'. Nella vita fa la segretaria, ma ha un sogno nel cassetto, insegnare, anche se in qualche modo questo desiderio sembra averlo già realizzato, visto che attraverso il suo blog sta aiutando altre persone a convivere con la malattia. L'idea del blog è nata per caso, non sapevo cosa fare, racconta Serena, e ho iniziato e ora scrivere mi fa bene. Racconto della malattia, di quello che succede, delle mie compagne di sventura, siamo in tante e mi stanno molto vicino anche loro. Ma Serena non si è fermata al blog, a breve verrà pubblicato un suo libro, il titolo La vita addosso. E ho voluto dare un titolo forte e positivo, non volevo qualcosa di negativo, con la parola cancro o con qualcosa di pesante. E la vita addosso perché è quello che effettivamente io ho sempre sentito. L'ultimo messaggio è per chi ha incontrato come lei sulla strada la malattia, o meglio, come lo chiama Serena, un incidente. Di non abbattersi mai, di non perdere la speranza né nelle persone vicino né nella medicina assolutamente, e di comunque pensare che dentro abbiamo la forza per affrontare qualsiasi cosa. Poi nella vita non si sa mai cosa capita, per cui viverla. Vi ricordo l'appuntamento con 20:10, ospiti in studio Alessandro Bisato, segretario regionale del PD Veneto, e Matteo Marin della Lega di Treviso. Con il Veneto ci fermiamo qui, ora previsioni del tempo, grazie per l'attenzione, buona serata. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.
Ben ritrovati al meteo, cambia il tempo sulle nostre regioni, vediamo il dettaglio. Sul Veneto, la lunga parentesi all'insegna del bel tempo subirà una battuta d'arresto, peggiora infatti il tempo sulla nostra regione, con cielo più nuvoloso e con piogge via via più diffuse nel corso della giornata, localmente anche forti. Temperature minime comprese tra 1 e 6 gradi, massime tra 4 e 8 gradi. Vediamo ora che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Poche novità, la situazione cambia anche sulla nostra regione. Il cielo si presenterà molto nuvoloso e spesso coperto con precipitazioni sparse ma frequenti. Pericolo per locali nubifragi durante le ore notturne. Temperature minime tra 3 e 7 gradi, massime oscillanti tra 6 e 10 gradi. Vediamo infine la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Anche in questo caso il tempo peggiora rispetto ai giorni scorsi. Il cielo sarà coperto con precipitazioni piuttosto diffuse sul territorio regionale e anche con locali nevicate a quote basse. Temperature minime comprese tra 0 e 6 gradi, massime tra 8 e 9 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.